Un dolore senza voce Non lo urli il tuo dolore, ma ha più voce lui di un branco di lupi che ulula nella notte. Non lo manifesti parlandone, ma traspare in ogni tuo sguardo quello di chi costantemente si chiede perché. La tua calma nasconde la rabbia che silente rimane, conscia della propria impotenza. Piccolo, dolce cucciolo d'uomo, quanto già hai dovuto soffrire. La vita si è così presto mostrata nemica, eppure tu la vivi con la delicatezza che ti contraddistingue. I tuoi timidi sorrisi e i tuoi gesti denotano la tua grandezza interiore. Essa traspare dal tuo essere, e gli altri ne beneficiano a larghe mani. Il tuo dolore, così serio e composto, ti rende già adulto. Lo porti con fierezza. Non si può non ammirarne la dignità. Piccolo, dolce cucciolo, la vita è ancora bella, fidati. Guarda avanti e sorridi.